A bondiore, le vai trasso e dà, campesta di colori, lati sono i fiori, sono i fiori, vieni a Maslana con me. E' vera ora, veniamo a stare con me. Bala, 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 bap, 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 bap. Non c'è le puntate, non c'è le puntate. Non c'è le puntate. Ma come si è stata una merda. Ciao.